Grazie Presidente. Qui nella scorsa legislatura è stata modificata la legge sugli animali da affezione ed è stata inserita una norma molto sentita da chi ama gli animali, in particolare i cani, che è quella del divieto di tenere i cani a catena. In quel frangente qualcuno osò un po' troppo, perché disse che si possono fare dei recinti per detenere i cani in deroga agli strumenti ambientali vigenti. Ci fu l'intervento del governo, l'impugnativa, la Corte Costituzionale dichiarò solo una parte di questa modifica della legge sugli animali di affezione incostituzionale, dicendo non potete andare in deroga agli strumenti di tutela ambientale, giustamente. Il fatto è che resta naturalmente in vigore il divieto di detenere i cani a catena e resta comunque in vigore una norma non impugnata dal governo e dalla Corte, non cassata dalla Corte, che dice che la Giunta regionale, al fine di dare attuazione a quanto previsto all'articolo 3,2 bis, sentita la competente commissione consigliare, emana apposite indicazioni tecniche aventi ad oggetto gli specifici requisiti delle strutture e delle recinzioni volte al ricovero dei cani e dei gatti e le modalità di custodia degli animali di affezione con disposizioni specifiche per la custodia di cani da parte dei privati. Bene, sono passati 2 anni, cari colleghi, e la Giunta regionale non ha ancora provveduto ad emanare queste indicazioni. Quindi la domanda semplice che pongo con questa interrogazione assieme alle colleghe Guarda e Zottis è: quando saranno emanate le previste indicazioni tecniche relative ai requisiti delle strutture e delle recinzioni volte al ricovero dei cani e dei gatti e le modalità di custodia degli animali d'affezione? Non possiamo fare una legge solo per prendere consensi e poi renderla inapplicabile. Grazie. Bene, illustrata l'interrogazione risponde l'assessore Coletto. Grazie Presidente. Con la legge 17 del 2014 è stata approvata la modifica alla legge 6093, prevedendo il divieto di detenere cani alla catena. Per permettere la detenzione degli animali, la legge regionale prevede la possibilità di costruire dei ricoveri in deroga agli strumenti territoriali, urbanistici ed ambientali. La Corte Costituzionale, con sentenza 99 del 2015, ha dichiarato illegittima nel citato articolo 2 limitatamente alla previsione secondo la quale le strutture e le recinzioni realizzate secondo le modalità previste dall'articolo 8,6 bis della legge 6093 sono sempre consentite anche in deroga ai requisiti ambientali. Si ritiene opportuno sottolineare che, per quanto riguarda le modalità di custodia degli animali d'affezione, la Giunta già nel 2007 aveva adottato la DGR 272 del 2007, linee guida per il regolamento uniforme dell'igiene urbana veterinaria nel territorio della Regione Veneto, completamento dell'accordo tra il Ministero, le Regioni e le Province Autonome di Trento e Bolzano in materia di benessere degli animali da compagnia e pet therapy. Tale provvedimento aveva lo scopo di fornire all'amministrazione comunale linee guida uniformi su tutto il territorio regionale da applicare al regolamento comunale di igiene urbana e veterinaria e contiene indicazioni rispetto alla detenzione e al maltrattamento degli animali di affezione, ai gatti, alle colonie feline. In tale documento sono previste tra l'altro le dimensioni minime dei box per cani e degli annessi recinti all'aperto ai sensi dell'accordo Stato-Regioni del 2003. A seguito del comunicato della consulta sono state contattate le strutture regionali competenti, urbanistica, difesa del suolo, veterinaria e sicurezza alimentare. Sono inoltre contattati i servizi veterinari di altre regioni per verificare lo stato dell'arte e sono infine state presentate delle proposte di alcune associazioni protezionistiche. Per quanto riguarda i requisiti delle strutture e le recinzioni volte al ricovero di cani e gatti, nel definire le loro caratteristiche, stante il clamore di queste tematiche che hanno suscitato in altre regioni italiane ed in considerazione delle diverse e contrastanti posizioni presenti sulla panoramica nazionale, verrà presentata nel mese di ottobre una dettagliata relazione dell'attuale situazione nelle diverse realtà italiane e le competenti commissioni consigliari, con una proposta contenente delle indicazioni di minima e di massima rispetto alle dimensioni dei ricoveri dei cani, in modo da poter permettere al Consiglio un'accurata valutazione in merito. Grazie. Zanoni per la replica. Grazie Presidente, grazie anche all'assessore per la articolata risposta. Ecco, devo dire che
delle risposte sono arrivate, è pur vero, Assessore, che ci sono delle linee guida, ma risalgono ancora al 2007 e comunque le linee guida oggetto dell'interrogazione sono quelle relative alla nuova legge del 2014. Apprendo con molto favore il fatto che la Regione si sia impegnata a fare questo monitoraggio nelle altre regioni per vedere come viene trattato l'argomento e quali sono le soluzioni tecniche appunto per le recinzioni per cani e gatti, anche al fine di evitare che ci siano ancora cani legati a catena. E quindi vedremo a ottobre, mi pare aver capito che è ottobre la data della relazione, e le relative proposte che verranno fatte alle commissioni consigliari per poi appunto definire da parte vostra con delibera quelle che sono le dimensioni di questi recinti. Devo dire che questa omissione purtroppo, questo ritardo ha causato molto spesso negli operatori addetti alla vigilanza, sia istituzionali che anche volontari, tipo le guardie volontarie zoofile, delle situazioni di incertezza giuridica, perché viene detto che se spesso c'è la scusante da parte di chi tiene ancora i cani legati a catena per il fatto che la Regione non ha emanato queste direttive relative alle recinzioni. Quindi fatto salvo che comunque il divieto di tenere i cani a catena resta comunque valido. Quindi sicuramente una risposta della Regione, un intervento della Regione su questo metterà fine anche a una serie di contenziosi che sono nati proprio dall'incertezza dell'applicazione di questa norma. Grazie.